Nel nome del Padre, del Figlio e dello Spirito Santo. Amen. O glorioso nostro protettore, San Francesco di Paola, che passasti sulla terra operatore di tanti miracoli, ed ora, dalla gloria del cielo con la tua intercessione, schiudi incessantemente ancora agli uomini i tesori delle grazie e delle benedizioni divine, rivolgi pietoso il tuo sguardo anche a noi, umili i tuoi servi, e ottienici innanzitutto il perdono delle nostre colpe e la perseveranza nel bene per conseguire l'eterna salvezza. Infiammaci di quella carità di cui fu acceso il tuo cuore, soccorrici dalle necessità spirituali e temporali, fa che su di noi trionfi la misericordia di Dio, cosicché, per la tua validissima intercessione, meritiamo di godere con te la gloria eterna del Paradiso. Amen. Padre nostro, che sei nei cieli, sia santificato il tuo nome, venga il tuo regno, sia fatta la tua volontà, come in cielo, così in terra. Dacci oggi il nostro pane quotidiano e rimetti a noi i nostri debiti, come anche noi li rimettiamo ai nostri debitori, e non abbandonarci alla tentazione, ma liberaci dal male. Amen. Ave Maria, piena di grazie, il Signore è con te. Tu sei benedetta fra le donne e benedetto è il frutto del tuo seno, Gesù. Santa Maria, Madre di Dio, prega per noi peccatori, adesso e nell'ora della nostra morte. Amen. Gloria al Padre, al Figlio e allo Spirito Santo, come era in principio, ora e sempre, nei secoli dei secoli. Amen. San Francesco di Paola prega per noi. Litanie in onore di San Francesco di Paola Signore, pietà, Signore, pietà Cristo, pietà, Cristo, pietà Signore, pietà, Signore, pietà Cristo, ascoltaci, Cristo, ascoltaci Cristo, esaudiscici Cristo, esaudiscici Padre del Cielo Dio, abbi pietà di noi Figlio, Redentore del mondo Dio, abbi pietà di noi Spirito Santo Dio, abbi pietà di noi Santa Trinità, unico Dio, abbi pietà di noi Santa Maria, prega per noi Santa Madre di Dio, prega per noi Santa Vergine delle Vergini, prega per noi Santo Padre Francesco di Paola, prega per noi Pastore Clementissimo, prega per noi Pastore Zelantissimo, prega per noi Custode Sollecito, prega per noi Intercessore Ottimo, prega per noi Protettore Assiduo, prega per noi Avvocato Nostro, prega per noi Patrono Amabile, prega per noi Modello di Penitenza, prega per noi Norma di Umiltà, prega per noi Fondatore dei Minimi, prega per noi Araldo di Carità, prega per noi Seguace di Povertà, prega per noi Regola di Purezza, prega per noi Padre dei Poveri, prega per noi Tutore degli Orfani, prega per noi Protettore dei Naviganti, prega per noi Pieno di Spirito Santo, prega per noi Impetratore di Favori, prega per noi Rifugio nelle Necessità, prega per noi Aiuto nelle Angustie, prega per noi Tu che vincessi il demonio e il peccato, prega per noi Tu che risanasti gli infermi, prega per noi Tu che risuscitasti i morti, prega per noi Tu in mille modi miracoloso, prega per noi Agnello di Dio che togli i peccati del mondo Perdonaci il Signore Agnello di Dio che togli i peccati del mondo Esaudifici il Signore Agnello di Dio che togli i peccati del mondo Abbi pietà di noi Antifona Sull'esempio di Cristo, in santità e giustizia Francesco sostenne un lungo martirio Dominò se stesso, disprezzò le seduzioni mondane Lottando da forte prevalse, povero e umile, sul fiero avversario Prega per noi, Santo Padre Francesco Perché siamo resi degni delle promesse di Cristo Preghiamo O Dio, grandezza degli umili Che hai scelto San Francesco di Paola Minimo tra i fratelli Per innalzarlo ai vertici della santità E lo hai proposto al tuo popolo Come modello e protettore Concedi anche a noi di seguire il suo esempio Per condividere con lui L'eredità promessa ai miti e umili di cuore Per Cristo nostro Signore Amen Nel nome del Padre, del Figlio e dello Spirito Santo Amen